Buongiorno da Renzo Micheletto e ben ritrovati con questa nuova puntata di Radio Veneto Agricoltura, che oggi dedicheremo a un argomento estivo, nel senso che in queste giornate, in queste settimane così calde, è bello andare anche non solo in montagna ma anche lungo il litorale, non solo a fare mare ma anche a vedere delle cose davvero molto belle e molto interessanti. Veneto Agricoltura gestisce 3 centri dislocati proprio lungo il litorale veneto, a Caorle e poi dalle parti di Chioggia, Sant'Anna di Chioggia e il Bosco Nordio, e poi Camello, che è nel comune di Porto Tolle. Perché vi parlo di questo? Perché proprio stamattina con le colleghe, quindi la dottoressa Simonetta Mazzucco e la dottoressa Giovanna Bullo, parleremo di questi 3 centri di Veneto Agricoltura e di in cosa consistono e cosa si può fare, cosa i visitatori possono incontrare e vedere in queste 3 località veramente bellissime. Allora io direi di iniziare da quella più a oriente, e cioè il centro di Valle Vecchia, in località Brussa, nel comune di Caorle, dove Veneto Agricoltura gestisce una serie di attività legate all'agricoltura. Diciamo che proprio questa settimana c'è stato un importante evento, delle visite guidate su come si combattono le malerbe, e cioè come l'agricoltura, qual è il ruolo dell'agricoltura di precisione per un uso minimo di prodotti chimici. Una giornata che è stata anche un gran successo con un gran numero di partecipanti. Ma sotto il profilo paesaggistico naturalistico, in cosa consiste Valle Vecchia? Sì, Valle Vecchia, come hai detto tu, è prima di tutto un'azienda agricola sperimentale, quindi che si occupa di innovazione in agricoltura. È frutto di una bonifica degli anni 60, quindi siamo su un'isola raggiungibile attraverso un ponte che la collega di fatto alla terraferma. È importante quindi non solo in quanto azienda agricola, ma anche perché è sito che da un ventennio, forse anche più, è stata oggetto di interventi di riqualificazione ambientale e di ripristini naturalistici. Conta inoltre l'unico tratto di spiaggia libera di fatto rimasto nell'Alto Adriatico, una spiaggia coronata da una pineta, priva di insediamenti, libera, frequentabile quindi liberamente. Questo la rende un luogo, soprattutto nelle belle stagioni, ma io aggiungo che Valle Vecchia meriterebbe di essere frequentata durante tutto l'arco dell'anno per il suo fascino, la rende appunto un luogo molto appetibile al turista. Quindi anziché andare in mezzo ai grattacieli, ai palazzi del litorale, si viene lì in località Brussa, Valle Vecchia, ma oltre al paesaggio cos'è che i visitatori possono fare di interessante? Sì. Cosa si può vedere? Allora, per gli appassionati di natura, oltre alla spiaggia che appunto è libera, quindi per chi ama questo tipo di frequentazione, la valle, sono 900 ettari, quindi un'amplissima superficie, offre una serie di sentieri percorribili a piedi, a cavallo o in bicicletta, attraverso i quali è possibile frequentare gli ambienti appunto naturali o ripristinati che hanno raggiunto negli anni un interesse naturalistico elevato. Gli interventi infatti hanno permesso alla fauna, soprattutto all'avifauna, quindi agli uccelli, di ritornare in valle, e per quindi gli appassionati birdwatcher, per esempio, è un luogo notevole, tant'è che la vede frequentata anche da turisti stranieri, soprattutto nord europei, che hanno un po' questa passione. Quindi ci sono anche delle postazioni, ci sono delle torrette, esatto, dei sì. punti di avvistamento. Ci sono dei punti di osservazione dove si può appunto osservare la fauna senza disturbarla, e ci sono degli anelli percorribili di diversa lunghezza, peraltro frutto di una recente ripristino con tabellonistica eccetera, che si possono liberamente frequentare. Certo, ricordiamo anche che Valle Vecchia è uno dei pochissimi siti all'interno dell'Unione Europea dove ci sono in contemporanea ben 3 progetti LIFE. Ricordiamo che il programma LIFE è è il più importante programma europeo dedicato all'ambiente, e proprio a Valle Vecchia si sta lavorando su dei progetti LIFE, e in particolare volevo chiedere
e poi ci colleghiamo e andiamo a parlare anche di altri siti. Simonetta, mi spieghi cos'è il programma, il progetto Life Redune? Il progetto Life Redune è un progetto Life Natura che coinvolge vari siti del litorale adriatico, quindi non soltanto Valle Vecchia, le nostre aree, quindi Valle Vecchia e Bosco Nordio, ma anche alcuni altri comuni, tipo il litorale del Cavallino, una piccola zona di Bibbione e anche di Caorle e delle foci del tagliamento. È prevista una serie di interventi sugli habitat dunali che sono degli habitat ritenuti prioritari dall'Unione Europea, molto sensibili, e sono interventi di riqualificazione della duna e interventi di sensibilizzazione anche del turista, perché questi habitat appunto, essendo dunali, sono proprio nelle zone di spiaggia a più alta frequentazione dal turista, soprattutto nella zona nel periodo estivo, e soffrono molto dell'utilizzo della polizia meccanica delle spiagge, del calpestio da parte dei turisti e di tutto ciò che un turismo non controllato, indiscriminato e poco consapevole comporta su questi habitat. Scusa, ti interrompo. Un tempo, immagino, tutto il litorale adriatico era, come dire, la presenza di queste dune era molto, ma molto più massiccia. Esatto. Oggi si sono conservate soltanto in alcune località. In alcune località dove vanno anche aiutati questi habitat. Perché rappresentano, oltre a una variabilità di paesaggio, un habitat da tutelare ai sensi dall'Unione Europea, ma anche una protezione per noi stessi, perché comunque la duna aiuta anche dall'erosione del mare, del vento, perché rappresentano sia un fondo anche di sabbia per le spiagge che vengono erose appunto dal mare, ma anche un qualcosa che aiuta proprio il paesaggio e anche Quindi una duplice funzione, possiamo esatto. dire, sia di riparo per alcune specie, posso immaginare, sì, uccelli eccetera, ma anche le piante soprattutto. C'è una flora che colonizza le dune e che aiuta appunto alla loro consolidamento. Giovanna, in cosa consistono le operazioni di conservazione delle dune del litorale? Allora, semplificando, quello che è previsto all'interno del Life Redune consiste in interventi fisici, ovvero per esempio palizzate in legno o in altro materiale di origine naturale, quindi che andrà a biodegradarsi col tempo senza bisogno di altri interventi, e che di fatto consente alla sabbia di fermarsi e di non essere trasportata e erosa, appunto, fermarsi e ricostruire il rilievo dunoso. Questo ovviamente semplificando, oppure interventi di regolamentazione dell'accesso al mare. Come ho detto, Valle Vecchia ha questa splendida spiaggia molto frequentata nel periodo estivo. Le persone entrano al mare, arrivano al mare, accedono non solo attraverso i 2 percorsi di accesso intavolato e segnalati, ma anche di fatto oltrepassando la pineta liberamente. Questo però significa appunto andare poi a calpestare la duna ovunque. Questo non va bene perché la sabbia è ancora in uno stato incoerente, quindi non consolidata, e il calpestio, se intenso, porta all'erosione. Quindi cercheremo di limitare questo fenomeno mettendo delle barriere anche lì naturali e indirizzando e orientando anche con l'informazione le persone a fruire dei percorsi d'accesso, rendendoli consapevoli che questo preserva il sistema dunale. Perfetto, ricordiamo quindi a chi si appresta
per chi frequenta la zona di Valle Vecchia, dopo aver parcheggiato, ricordiamoci il massimo rispetto per quello che sta oltre. È molto importante. È molto importante proprio perché sono delle dune, le dune litorali sono delle aree molto delicate che vanno rispettate, quindi non uscire dai percorsi. Sì, aggiungo che l'AFR Dune è innovativo anche sotto questo punto di vista, ovvero uno degli obiettivi primari del progetto è il coinvolgimento di tutti i portatori di interesse, quindi il coinvolgimento degli operatori turistici e del pubblico, affinché vi sia una consapevolezza di che cosa significa rispettare la duna per il bene comune. Molto bene. Saltiamo anche noi e passiamo da Caorle, ritorniamo e passiamo a Bosco Nordio. Ritorniamo nel senso che, perché una delle precedenti puntate di Radio Veneto Agricoltura l'abbiamo dedicata proprio a Bosco Nordio. Però in questo caso parliamo di Bosco Nordio inteso come cosa succede in quanto ad attività di educazione naturalistica. Io so che sabato 11 agosto c'è un importante evento, magari anche lo ricordiamo. Simonetta, cosa ci puoi dire? Allora, Bosco Nordio, come sapete, è una riserva naturale integrale in gestione a Veneto Agricoltura, è anche uno dei siti LIFE, come detto in precedenza, del LIFE Redune, dove gli interventi saranno più che altro di riqualificazione di alcuni habitat già esistenti, con interventi proprio di ricostruzione della duna e la realizzazione di alcune nuove bassure. A Bosco Nordio a breve ci sarà anche un calendario delle aperture domenicali, ma sabato 11 agosto ci sarà il primo evento serale, lo Star Trekking, che prevede il ritrovo a un'escursione naturalistica ed astronomica all'interno del bosco, accompagnata dalle guide e da esperti per vedere un po', studiare le stelle di quel periodo. È previsto il ritrovo alle ore 19 all'ingresso della riserva e poi una visita guidata con un aperitivo e poi lo studio appunto delle stelle. Il programma sarà a breve disponibile sul sito di Veneto Agricoltura. Benissimo, allora 11 agosto, ma sul sito di Veneto Agricoltura troveremo il programma, ma troviamo anche il programma di cosa succede a Camello, che è un altro dei centri, come dicevamo in apertura, gestiti da Veneto Agricoltura, un altro centro lungo il litorale, si trova nel comune di Porto Tolle. Allora Simonetta, cos'è in brevissimo, perché stiamo andando anche verso la chiusura, cos'è il centro, cosa si fa a Camello e cosa si può vedere durante l'estate, i visitatori cosa possono incontrare a Camello? Camello, il centro di Camello si trova all'interno dell'oasi omonima, dell'oasi appunto di Camello, che può essere visitata anche autonomamente durante tutto il periodo dell'anno. L'attività presso il centro è gestita in collaborazione con l'ATI Acqua e c'è un calendario di eventi per l'estate per tutto l'anno 2018, anche per l'estate. Adesso gli eventi si sono un attimo fermati alla fine del mese di giugno e riprenderanno il 9 di settembre con la giornata del riciclo e poi la pedalata dei sapori del 16 di settembre. Durante l'estate comunque ogni domenica è garantita la visita guidata all'oasi, mentre è disponibile anche il noleggio delle biciclette. Presso il centro è aperto un bar appunto ristoro e in questo periodo è un attimo in pausa, riprenderà con i primi di settembre l'apertura. Essendo all'interno del delta del Po, l'oasi di Camello è proprio uno scorcio sul parco, all'interno del parco regionale del delta del Po, e quindi è uno scorcio sul paesaggio, sugli aspetti tipici del delta. Benissimo, grazie Simonetta, grazie Giovanna. Allora ricordiamo che di sabato e di domenica chi ha un pomeriggio libero durante questa estate, presso i centri di Veneto Agricoltura, sia
in montagna, e abbiamo parlato settimana scorsa del Cansiglio, del ricco programma estivo in Cansiglio, ma ricordiamoci che ci sono anche delle attività, delle cose bellissime da vedere presso i nostri centri dislocati lungo il litorale. E vi ricordo ancora Valle Vecchia a Caorle, e poi il Bosco Nordio a Sant'Anna di Chioggia, e Camello nel comune di Porto Tolle, nel pieno, all'interno del parco regionale del Delta del Po. Quindi vivere la natura in un pomeriggio estivo dove si possono vedere delle cose davvero molto ma molto interessanti. Grazie Giovanna e grazie Simonetta. Alla prossima settimana con una nuova puntata di Radio Veneto Agricoltura. Buongiorno a tutti.